Caselle è un paese di rupe e montagne, ma è una cosa bella che mai nessuno si lagna, e chi ci sta non si stanca mai di faticare, perché alla vunnandia sa da guardare. Me la voglio trovare una casellese, perché sono tutte prisporose e bella. C'è stato un ragazzo che negli anni 65-70 se ne andò in Toscana, se ne andò a Pavia. E la mamma aveva avuto tre figli, due femmine e un maschio. Questo maschio lo teneva un poco così, tutto ciò che poteva avere, tutto ciò che poteva fare, e non lo portava mai in campagna. E quando andò a Pavia lavorò e ebbe la possibilità di comprarsi la casa, di fare tante cose. Poi decisero di venirsene. E in campagna voleva andare per fare un giardino, per piantare dei pomodori, per piantare dei fagioli, per piantare. Ma la mamma non l'aveva portato mai. E dice: io estimerò mamma e padre. Perché? Perché dice: io non faccio te una zappa a mano. E ne aveva ragione. E ci siamo allontanati dall'agricoltura, ci siamo completamente. Se tu chiedi a un ragazzo cos'è una cuficchia, quello ti ride in faccia. Una cuficchia, chi è la cuficchia? Grande, che bella. Le patate, guardate, di questa grandezza sono buone così. Ah? Non ho capito. Ma c'è già l'orto guaglione qua, ma domanicchia per la mano. Il parco, la nascita del parco delle nostre zone, da quando è nato il parco le cose non funzionano bene. Possiamo fare tutto, però non possiamo svolgere le nostre attività di agricoltori liberamente, nel senso che sempre con la paura che questi cinghiali ci fanno danno, e alla fine ce lo fanno, non ci pagano i danni giusti. Non è nemmeno bello per un territorio tipo il nostro, degli ulivi del genere, come questo che tengo dietro, abbandonarli, perché se noi mettiamo le reti qua, i cinghiali ci vengono a scavare, rovinano le reti, fanno cadere le olive a terra a parte a mangiarli, alla fine
poche parole, del parco non possiamo parlare bene noi, perché a noi ci toglie pane, ci toglie denaro. Dall'autunno un campicello seminai, con grano a misco, gli uogli e qualche bizza. Poi tutta la vernata lo io guardare, aspettando l'ora di zappugliare. Tu mi traristi, con un'altra bella ronna tenisti, la capo non mi ia zappugliare, e grano gli uogli era abbondanziare. Alla metogna fosti lo primo a nezziare, tutte le ronne appresso a ghermitare. Lo giorno che in dall'aria sta a pesare, lo grano tra le bizze volevi stagliare. Le bizze erano nere e grosse assai, come le giorni mei era di lontano. Mo sei tornata a me, mio grande amore, tutto lo grano io voglio stagliare. Per darti pane bianco e saporito, amore mio per te, tutta la vita. No. Io pure un po' mondo, Mi scordo, purtroppo l'età è...